Musica Ci siamo? Allora, siamo pronti? No, solo che lui ha le nostre stresse e lui ha una diversità riuscita Ho capito, però questa qua va bene, no? Sì, sì Si, si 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 Pazzioni, hai mai visto un dolore? No, ma tu lo leggi un po' di vero, no? Ma dobbiamo star a ferrami noi, no? No, anche se c'è una notura, purché si vede che agli attacchi la molla, la legge, come se la guardassi contro lui, insomma. Sì, nì, tà, oh, tì, nì, tà, perfetta, c'è un suo valore... Tì, nì, tà, no, sembra un po' alto. Tì, nì, tà. Un programma irripetibile. Un'esperienza indimenticabile. Il programma più fantastichissimissimissimo che abbia mai fatto in vita mia. Un'esperienza unica, qualcosa di realmente unico. Sarà un successo. Guarda la cosa che va con la nottana. Ho bisogno della scaletta. Perché ti sei sconciato. Vedo una bolla dell'Iran. Egli un frist. Allora, non si ri... Io... Io nemmeno. Zero. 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 Non è vero. Così qua. Così qua. BASTA! Abbiamo i nostri peti. Che cosa ci vedi sul tuo muro? Vedo la mia luce che muore. La tua luce? Che cosa mi fa sentire? Sai che ti dico? E morirà un trecantone di qui, la tua luce. Fai male a parlarmi così? Per tutti. Quando l'ho volto? Sì, sì. Di lui? Sì, sì. Sì, sì. Sì, lui era bene. Era più... prima lo stessi. No, così chiama il che padre. Guarda le due. Il muro qua. Fammi fare un giretto. Non così preta. Fammi fare il giro del mondo. Da sempre. Riparete e poi riporto agli al centro. Non è vero. Non è vero. Più vicino. I do what? I do what? I do what?